tutti amici del laboratorio artistico, io sono Carla. Oggi parliamo di festa del papà o comunque biglietti d'auguri per chi volete voi. Allora, io ho preso un foglio ruvido, di cartoncino ruvido, l'ho piegato a metà e siccome voglio lavorare con i pennarelli acquerellabili, metto lo scotch tutto intorno perché ogni volta che lavoro con pennelli e acqua, voglio fermare il foglio per non farlo accartocciare. Mi raccomando, vi ricordo che dovete lasciare asciugare perfettamente il foglio prima di togliere lo scotch, altrimenti si accartoccerà comunque. Mettete lo scotch in maniera abbastanza precisa anche nel centro dove ho fatto la piega, così il nostro biglietto rimarrà perfettamente riquadrato, avrà un bel riquadro bianco. Poi io comincio con il pennarello nero indelebile a fare una grafica semplice. Metto un cuore e poi io sto disegnando delle montagne perché mio papà è appassionato di montagna. Voi potete mettere quello che volete, non lo so, un pallone da calcio, una racchetta da tennis. Se lo fate per la mamma potete mettere, non lo so, un pennello per esempio, se la vostra mamma è come sono io, quindi appassionata di pittura. Insomma, vedete voi. L'importante è fare un disegno molto semplice in modo da avere una grafica che si presta, ecco vedete, a essere poi decorata in maniera semplice con motivi ripetuti. Io comincio con un triangolino. Voglio utilizzare i tre colori primari per fare questa decorazione, questo biglietto abbastanza grafico. Quindi i tre colori primari sono ciano, magenta e giallo. Il ciano è una specie di blu azzurro, come vedete, il magenta è il rosso e il giallo è il giallo. Io comincio con il riempire, non completamente, i miei triangolini, uno sì, uno no, con il ciano. Non li sto colorando con grandissima attenzione perché io sto usando i pennarelli acquerellabili, quindi non ho bisogno di riempire completamente questi triangolini fino a togliere tutto il bianco, perché poi con il pennellino e un po' d'acqua andrò a espandere il colore. Scelgo delle trame differenti per ciascuna porzione di colore. Il secondo colore è il giallo, io faccio questo incrocio un po' a scacchiera e lo coloro sempre nello stesso modo, e cioè un po' tratteggiato, un quadratino sì e uno no. Il terzo colore è il rosso magenta, io faccio queste ondine, queste specie di squame, chiamiamole così, e le coloro sempre nello stesso modo. Faccio una porzione per volta, come vedete, ho delle divisioni fatte col pennarello nero abbastanza semplici e le riempio una per volta. Mi raccomando, se non avete il pennarello indelebile e usate il pennarello nero normale, fate il ripasso nero dopo aver passato l'acqua, perché sennò farete un gran pasticcio. Adesso con un pennello non troppo grande prendo poca acqua, non c'è bisogno di molto, e vado a sciogliere il colore. Mi darà un effetto molto carino, mi aiuterà a riempire le porzioni che ho creato prima in maniera molto veloce e divertente. Poi non sciacquo il pennello, ma con il pennello sporco di azzurro vado a riempire le parti bianche e che così si riempiranno di una tonalità abbastanza chiara dello stesso colore. In questo modo vado a riempire tutto quanto di colore. Devo fare un po' di attenzione a non passare sulle righe perché in questo caso, mentre le mie righe nere sono indelebili, quelle azzurre si sciolgono subito, per cui il triangolino bianco lo faccio lasciando un piccolo bordino intorno bianco, in modo da non passare direttamente sopra le righe, se no si scioglie tutto e non viene l'effetto che voglio io. Faccio la stessa cosa con il giallo e poi con il magenta. Cerco sempre di fare attenzione a non passare troppo sulle righe. Quando avrò finito aspetterò, ve l'ho già detto prima, con pazienza che sia tutto asciutto. Se non ho pazienza uso il phon, quindi asciugo un pochino col phon.
e poi potrò togliere lo scotch. Una volta tolto lo scotch posso eventualmente aggiungere delle scritte, per esempio auguri papà, auguri mamma, o magari ti voglio bene o quello che volete. Ovviamente il mio biglietto potrà essere piegato e all'interno possiamo aggiungere un altro disegno oppure un'altra scritta, come volete voi. Anche per oggi la nostra attività creativa è finita, spero vi sia piaciuta. Se volete trovare altri spunti, sapete che c'è la pagina Facebook e il canale YouTube del Laboratorio Artistico. C'è anche il sito nuovo con tantissime novità e con delle novità che stanno per arrivare fresche fresche, di cui non vi anticipo ancora niente. Il sito è www.scuolaarte.it. Io sono Carla, ciao a tutti, buona arte a tutti. Ciao ciao!